Salve fanoni e ben ritrovati su Hytale. Quest'oggi stiamo tornando un attimo nel nostro luogo di morte per recuperare ciò che abbiamo lasciato, e è molto spaventosa come cosa perché appunto ci sono molti pericoli, è notte, non vedo niente, però ci sta. Comunque ho avuto conferma del fatto che per ora lo slider della luminosità non c'è, perché sul sito lo indicano come cosa da aggiungere per l'accessibilità insieme anche al supporto per i controller. Però per adesso dobbiamo gestircela così con gli orsi che ci aggrediscono e sperare che tutto vada bene. Fammi mangiare un attimo questa, non me l'ha fatta mangiare. Allora, io ho iniziato a giocare anche con degli amici su un server che sto hostando e l'esperienza è fantastica, ragazzi. Allora, mi aspetto che comunque l'early access a una certa finirà i contenuti effettivi, cioè nel senso potremmo continuare a costruire cose del genere, ma è già stato confermato che praticamente il gioco non quasi sicuramente perderà il supporto a questi mondi iniziali dell'early access, visto che passeranno a un altro sistema di generazione, il V2. Perciò non lo so, non ho ancora deciso quando è che fermeremo questa serie, però lo faremo a una certa, semplicemente per poi startarne un'altra con eventualmente la nuova generazione o altre cose. Qui c'è anche un secchio, io questo lo vorrei. Potremmo mangiarci questa zucca. Ok. Quindi diciamo che questo sarà forse uno dei pochi giochi che avrà sostanzialmente delle serie successive alla Fola dell'Ignoto, nel senso che ci sarà Fola dell'Ignoto 1, che è questa, senza semplicemente il numero, e Fola dell'Ignoto 2 per l'eventuale seconda serie che magari arriverà dopo un determinato aggiornamento dell'Early Access. Questa è l'idea. Ora, innanzitutto vorrei tornare, appunto come vi dicevo, verso le montagne. Dovremmo tornare prima a casa a prendere tutto quello che abbiamo lasciato. Non ricordo nemmeno dov'è casa nostra, ma la troverò. Penso che sia... Allora, siamo partiti dallo spawn, indicativamente dovrebbe essere qui giù. O forse era qui. No, era questa. Ok, era questa qui. Va bene, quindi praticamente dal lato opposto. Ma vorrei prima andare verso le montagne, innanzitutto per vedere com'è l'ambiente. Magari dormiamo anche un attimo al volante. E soprattutto per anche capire se possiamo lasciare magari con una bella chest tutto quanto lì, quello che abbiamo attualmente, in modo da avere l'inventario libero per portare il resto. E decideremo determinate cose da eventualmente lasciare indietro, probabilmente. Allora, una cosa che salta subito all'occhio è che in generale il gioco ha una lunghezza del giorno e della notte molto diverse da Minecraft. Per quello penso ci sia il selettore a inizio gioco. Però in ogni caso io preferisco, perché su Minecraft la giornata dura veramente poco e spesso non riesco mai a fare quello che vorrei, quindi sono molto contento di questo. Sono anche molto contento di giocare questo gioco finalmente. Io sono prontissimo. Ho anche sperimentato un po' con il modding, però nulla di eccessivo, giusto qualcosina per vedere se funzionasse tutto, ed effettivamente sembra funzionare. Invece, per quanto riguarda eventuali mod da aggiungere al mondo, ho dato un'occhiata. Ho deciso di non aggiungere nulla per ora, perché ci sono mod estetiche che modificano quello che è il feeling del gioco e siamo per adesso nel nudo e crudo di Hytale, perciò ho deciso di tenerlo così. Invece per quanto riguarda mod di contenuti, come avevo detto, vorrei evitarle per adesso, proprio perché appunto vorrei sperimentare il gioco completamente vanilla. E l'unica mod che ho aggiunto è l'integrazione con Discord, fa vedere cosa sto facendo, ma a parte quello, per ora tra le mod disponibili in questo momento ho deciso di non mettere nulla. Anche tipo c'è una mod che ti aggiunge praticamente dei tooltip più accentuati, più precisi, però ci toglie anche un po' il piacere della scoperta. E c'è una mod come quella di Minecraft che ti fa vedere che blocco stai guardando. Questo mi sa che è smeraldo, però in ogni caso secondo me toglie un pochettino dall'esperienza, quindi per adesso non metto nulla. Questo cos'è? Ah, abbiamo uno scudo.
Ok. Vediamo un po' questi che cosa fanno. Sono durissimi, non so se posso romperli con questo. Sì. Ah no, Green Crystal, ma non li avevamo già trovati? Penso che li abbiamo trovati in una cesta o qualcosa. Non mi sembra che abbiamo rotto questi cristalli prima. Non lo ricordo. Vabbè. Comunque, attualmente il gioco gira molto molto bene. Però lato server, quindi banalmente anche quello che utilizzate quando giocate offline, il server gira sul vostro computer. Ci sono un po' di ottimizzazioni da fare. Vedo che utilizza molta RAM, che probabilmente è un po' too much. Credo ci sia un minimo di memory leak. Però overall l'impatto è fantastico. Va bene, evitiamo un attimo. Questa zona qui della foresta blu è fighissima. Guardate queste radici. Sembrano un po' le lampade dei Quebec. È ottimo avercela vicino caso, secondo me, perché qui potremmo farci tipo una casupola a forma di fungo, magari. Vediamo un po'. Io non sono un builder esperto, però mi piacerebbe sviluppare delle belle idee qui. Allora, siamo arrivati alle montagne intanto. Ci sono altri cristalli. Ci sta anche qualcos'altro. Cos'è quella roba gialla? Sai che sono altri cristalli ancora? Non ne ho idea. Vabbè, intanto saliamo. Ok. Le canzoncine sono molto molto carine. Io questi li prendo, non ho idea a cosa potrebbero servire, perché abbiamo visto che per esempio i Quebec utilizzano l'essenza della vita per effettuare gli scambi. Perciò non sono come i villager che usano lo smeraldo. Però magari per qualche crafting potrebbero servire a qualcosa. Ah, questa zona è perfetta perché c'è anche questa pietra bianca qui. Scusate il flicker, c'è una notifica di Windows maledetta. È il chalk questo, ok. Bellissima questa zona. Lì c'è anche del grano? No. Ok, vediamo di scendere. Un'altra cosa molto carina sono questi alberelli. Come abbiamo visto anche nella zona iniziale, è fighissimo che ci sia proprio una differenza tra un alberello piccolo, perché possono utilizzare i tronchi di grandezza diversa, oltre al fatto che poi gli alberi adulti hanno le radici, cosa che, voglio dire, non c'è mai stata sul nostro caro Minecraft. Quindi vediamo un po'. C'è una mineshaft? Pare di sì. Sì. Scusami, noi dove ci troviamo? Siamo dall'altro lato della montagna. Io dove volevo fare la cosa è praticamente qui. Forse era... No, quelli sono funghi. Storm Thistle. Capisco se... Cioè, a me ad occhio sembra una pianta carnivora. Per adesso le lasciamo qui. Però potrebbe tranquillamente essere. Materiali. Ok, la mia idea sarebbe creare una base lì sopra. Ecco, vedere un po' la caverna... Cioè, la caverna, sì, la montagna adesso mi dà un minimo di idea più precisa. Una scalinata enorme che sale da lì. Non è male. Forse è una zona un po' avversa, però. Sarebbe da vedere. Qui ci sono pianure enormi. Questo cos'è? Questo mi sa che è chalk rotto, però, no? No, non lo sta mettendo col chalk. Questo è marmo. Abbiamo anche il marmo qui. È perfetto. Se volessimo creare quella specie di santuario. Che figata. Allora, io direi, per adesso piazziamo una bella chest qui. Se la posso fare.
È un 2 crafting table. Mi sa che mi serve la furniture, no? Allora no, qui c'era una chest normale, sì, questa qui. Però mi serve il legno. Qui ce ne sono varie, ma la grandezza della chest dovrebbe essere la stessa. Quindi è solamente estetica. Che dice small a tutte. Dobbiamo tirare giù qualche albero. Già. Ci tocca. Questa cosa di spawn point con i letti devo ancora capirla. Probabilmente possiamo avere lo spawn point da entrambe le parti. Però noi avevamo dormito nel letto. Ah, però forse abbiamo poi resettato lo spawn perché eravamo a distanza. Sì, mi pare di sì. Vabbè, questo non mi ha droppato nulla. Ah, ma questo è un altro villaggio di Quebec. Perfetto. Posizione ottima. Ah, tra l'altro, noi per ora gli alberi che abbiamo abbattuto non mi sembra che abbiano droppato i sapling. Cioè, come facciamo a ripiantare gli alberi? Beh, rompiamo questi piccolini. Che comunque vanno giù, eh. Vale quasi più la pena scavare da sotto, così poi cadono anche le radici, magari. Roba pazzesca. Facciamo così. Li tappiamo un po'. Non so se rivedremo mai questo buco, però. Ok, allora ci conviene tirar giù qualche albero un po' più grande, però, perché ci serve effettivamente il legno. Guardate quanta roba ci sta vicino a questo fiumiciattolo. Tra l'altro questo episodio lo sto registrando non live, perché abbiamo il tempo per prenderci un attimo, insomma, tutto quanto per bene, vedere cosa sta succedendo, perché lo porterò ancora in live. Sarà una cosa un po', diciamo, più saltuaria, però ovviamente sei un po' più distratto, anche un po' a parlare con la chat e cose del genere. Qui la scoperta è letteralmente dietro l'angolo per ogni cosa che fai, perciò mi serve un attimo di attenzione. Ah, è un altro... Ok. Questa qui è quercia, mentre quello che avevamo noi è ash, che non ho idea di che tipo di albero sia. C'è una struttura che è la stessa che abbiamo già trovato con il cartello whip, credo. Mi dispiace lasciare questa roba a terra. Lo stack a 100. Bellissimo. Lo stack a 100, ok. Ancora non ho capito se per il legno c'è un modo particolare per ottenere le planks, perché ricordiamo che ce ne dava una. Una, diciamo, non è esattamente ciò a cui aspiravo, quindi c'è da capire se c'è un banco apposta per il legno, ma non mi sembra di averlo visto. Però adesso saliamo, vediamo di fare quante più cose possibili un attimo. Abbiamo anche ferro, sì. Facciamo anche una fornace, mettiamo un po' tutto quanto giù e poi, insomma, andremo a prendere il resto che abbiamo lasciato indietro tra un po', voglio dire. Per adesso concentriamoci su questo. Eventualmente lo posso anche fare off camera, perché si tratta di tornare lì e ritornare qui. Quindi, voglio dire, noi abbiamo un'altra workbench che per ora metto giù solo perché non voglio tenerla nell'inventario. Facciamo un attimo le nostre chest. Ne crafterei 10. Ok. E per ora mica arriva anche a 3. No, ok. Facciamo così. Questa la togliamo, perché da una è veramente... Vabbè, sì, volevo aprirla, però devo usare F. Non sono abituato a questa cosa. Facciamo così, mettiamola qui sopra e per ora ce la gestiamo così. Di qui mettiamo tutti i tavoli. È una roba temporanea, ovviamente, però ci serve un attimo un appoggio per poi effettivamente costruire qualcosa. E ci serviranno tutte queste tavole, quindi tanto vale farlo al volo. A terra piazzerei un attimo un po' di cobblestone.
Ok. Comunque, nel caso in cui non aveste già comprato il gioco, io sono finalmente stato confermato come creatore, codice creatore Greenilai, perciò se lo trovate in descrizione il codice, se volete acquistarlo dandomi un supporto lo trovate lì. E mi farebbe un sacco piacere, è veramente fighissima questa cosa, è la prima volta che ho una cosa del genere. Allora, a questo punto potremmo innanzitutto posare tutta la roba che non serve, tipo roba natura, semi, queste cose qui la mettiamo tutta quanta qui per ora. Il cibo ce lo teniamo, questo però no, facciamo così. E questo, perfetto. Così abbiamo un po' svuotato le cose principali. Invece qui mettiamo un po' di materiali di questo tipo. Ok. Potremmo anche farci banalmente un attimo le cose di copper, mi pare, no? Facciamo così. Innanzitutto creiamo la fornace, che a prescindere ci servirà. La fornace non la puoi mettere sopra, no? Va bene. Vorrei metterla qui vicino alla crafting più che altro. Magari rompiamo questi e la mettiamo a fianco alle chest. Questa è ghiaia, mi sa. Ha senso. Sono un sacco di cose, è veramente assurdo. Allora, io penso che con gli stick possiamo mettere a cuocere. Vedi, ti fa vedere tutte le cose che ci puoi mettere, anche il letto volendo. Per smeltare. E poi, come input, andiamo a prendere tutto ciò che abbiamo qui. Dobbiamo ancora andare in caverna, effettivamente, però... Ah no, parte da quello a sinistra? No, perché non parte da quello a sinistra, parte da quello a destra? Perché mi ha fatto prima il copper? Come... Facciamo così. Ok. Cioè, per me era sensato farlo partire da sinistra, però poi ho visto che il copper si è illuminato e mi ha un attimo... Se era silver, ok. E ci dà la carbonella anche. Ok, penso che poi la potremmo riutilizzare. Allora, vediamo un attimo gli strumenti, cosa ci serve. Ci serve la fibra, ci serve il copper e basta. Potremmo fare anche qualcosa di ferro. Magari il piccone di ferro ci potrebbe stare. E c'è anche una pala di ferro, però credo che non ci sia di copper, infatti. Va bene. No, perché di ferro non ne abbiamo tanto. Non riusciamo nemmeno a fare un piccone in realtà. Il piccone ce l'abbiamo rotto, tra l'altro. Ecco perché andava così male. Va bene, io per adesso lo metterei via. Ah no, ce l'abbiamo uno di ferro in più. Ok. Facciamo così un attimo. Ok. Così ci possiamo fare il piccone di ferro e poi vediamo il resto. Questa tra l'altro è di acciaio. Ok, invece tutta anche la roba per cucinare, queste cose qui la metterei sempre qui. Sale, cauliflower. Mettiamo anche la trisap, direi, per adesso. Allora, vediamo un attimo cosa ci serve per costruire tutti i banchi. Abbiamo questa qui, che avevamo già. Quindi la craftiamo di nuovo, però va bene così. Poi ci sta questa dello chef che richiede il copper e altro legno che probabilmente abbiamo posato. Ah no, quanto costano le chest? Scusami. 10, madonna, abbiamo già finito tutto. E devo ritirare giù un albero allora. Vabbè, innanzitutto posiamo anche questa. Ora vediamo, probabilmente ci chiudiamo in questo modo e abbiamo tutto quanto qui intorno per ora. Abbiamo anche il kit di riparazione, ma per ora no. Prendiamo tutta questa roba e ci craftiamo un bel piccone di ferro. Ok. Che bello. L'accetta per ora teniamo questa. Magari la craftiamo quando si rompe l'altra. Il copper ce l'abbiamo, ma ci servono ancora gli alberi. E tra parentesi non mi hanno droppato i sapling, quindi io non ho idea di come
come sarà possibile ripiantare gli alberi. No, non credo valga la pena uccidere gli animali perché alla fin fine droppano sempre la stessa carne. Aia. Diciamo che c'è da abituarsi un attimo al sistema di cura e cibo, perché è diverso. Mamma, adesso sì, ora sì. Ok. È molto diverso dal normale. Il fatto che non ci sia la fame rende tutto più tranquillo da un certo punto di vista. Però allo stesso tempo c'è tutto quanto il sistema di cura che è molto più lento di quanto perdi normalmente contro un nemico. Quindi c'è da fare attenzione. Però è molto soddisfacente finora. Sicuramente andrà bilanciato e gestito meglio. Però ci sta. Credo che lo scudo ti faccia perdere meno stamina quando pari, banalmente. Il che è ottimo. Ma tutti questi scheletri da dove stanno uscendo precisamente? Mi do la stamina. Ok. Ho droppato un'altra arma, quindi ottimo. Io vorrei però ripiantarli questi alberi. Mi dà fastidio deturpare così tanto. Vabbè, per ora tiriamoli giù. Ma posso farlo da qui sotto secondo voi? Vediamo. Ha funzionato con quelli sopra, immediatamente sopra, però non il resto. Vediamo. So che non state vedendo nulla probabilmente. Posso... Ok. Meglio, molto meglio. Queste radici mi fanno molto tiltare, non sono abituato a questa cosa. Tra l'altro ho visto che c'è una mod che probabilmente è l'unica che potremmo eventualmente aggiungere. Non l'ho ancora fatto però. Che ti fa mettere i sapling, quindi gli alberelli sopra ai tronchi che rimangono giù. Perché non mi fa arrampicare? Va bene. Sarebbe l'unica decente perché comunque secondo me danno fastidio. Cioè metterti a rompere tutte quante le radici. A sto punto ci rimetti direttamente l'alberello sopra e via. Potremmo vedere un attimo se troviamo qualcosa di utile da equipback. Vediamo. Questo è verde. Guarda che bellino. Ciao. Mi prendo la vostra mela. Cibo. Boom powder. Una battle axe di copper. Vediamo come... È molto più lenta, ma probabilmente fa anche molto più danno. Il salto non è male. C'ha un range assurdo. Wow. La parata e poi... Ovviamente dovremmo vedere la ultimate. Vabbè, teniamola per un po'. Vediamo un po' com'è. Dovremmo anche provare questa. È la spada praticamente. Come moveset indicativamente. Va bene, abbiamo un sacco di armi diverse che teniamo equipaggiate, ma ci sta. Per ora. Una pigna, va bene. Ciao amici. E di qui non ti salutano, invece dentro il santuario di Gaia lì pare di sì. La lattuga, pesce grigliato, un piccone di copper. Ottimo. Se non avessi l'inventario pieno, vabbè, lasciamo un attimo lì. La puoi lanciare questa? Eh sì, perché ne ho 4. Ma come funziona però? Ne ho 4, ma non è che mi sta dicendo niente.
Forse proprio si consuma una da 50 e poi ne hai un'altra. Mi piace però come moveset, vi dico la verità. Magari buttiamo sto piccone di pietra. A che ci serve? Il cotone. Poi ci sta il nostro amico qui. Buttiamo questa terra. Allora, i craft, cioè gli acquisti sono un po' diversi stavolta, il che non è male. Ti fa anche acquistare i cespuglietti per quanto riguarda le bacche. Qua che dice? Cioè, qual è la differenza tra questo? Mi sa niente. Perché vedi, ti dà sempre wild berries e ti dà le stesse stat. Va bene. Probabilmente perché, cioè, verrà implementata una differenza, non lo so. Ah, qui c'è sempre la ricetta per quanto riguarda 100 essenze di vita. Io non so come si crafti però questa cosa. Cioè se possiamo farlo oppure no. Però questo per esempio non è male. Ti dà il 15% di vita e ti dà health regen e boost. Non dice... La cosa... Ecco, sarebbe bello vedere effettivamente questa ricetta, visto che ti dice quanto ti dà, anche che cosa contiene. Poi ovviamente non la puoi craftare finché non l'acquisti, però. Allora, io per adesso tutta questa roba qui a livello di cibo la lascerei, a parte quella che abbiamo preso, in modo che nel caso sappiamo che è qui e veniamo a prendere. Adesso abbiamo l'inventario pieno. Ok. Potremmo anche dormire in uno di questi, giusto per settare lo spawn da queste parti. Ecco qui. Serve nemmeno dormire, ottimo. E basta, cioè torniamo un attimo su. Con 50 di legno non so quanto riusciamo a fare, ok, le cose. Perciò ci conviene tirare giù un altro paio di alberi almeno. È comunque una bellissima esperienza. Io per adesso le radici le lascerei qui, poi vediamo come approfondire questa cosa. Andiamoci a prendere anche quest'altro che sta qui. No, volevo le bacche. Ma me le ha prese? Sì, ok. Ma probabilmente le bacche le posso mettere qui. No? Pare di no. O è buggato oppure non si può, non lo so. Oh, legno a profusione. Ok. Mamma mia, comunque non vedo l'ora di vedere i modpack che usciranno. Una cosa stupenda è che... potevo svuotarmi meglio l'inventario pure io, Una cosa stupenda è proprio il fatto che non serve... Cioè, se tu crei un server oppure hosti comunque per un tuo amico magari, non è necessario che tutti debbano scaricare le mod. Lo fa automaticamente il server perché sono tutte quante lato server. Cioè non sei tu a modificare il tuo gioco sul tuo PC, ma è il server ad essere modificato e poi lui invia quelle che sono eventuali differenze, asset e tutto quello che, insomma, le mod aggiungono ai player. Quindi tu entri, ti scarica la mod per la prima volta e te la mantiene nella tua cartella e poi tu non devi fare nulla. È molto molto bello, anche perché permette, se ci sono delle mod diciamo cult classiche che utilizzano tutti, tu le scarichi una volta sola, sono nella tua cartella di Hytale e le carica solo dove decidi tu oppure nei server in cui sono selezionate. E quindi questa cosa è fighissima secondo me, è un sistema proprio comodo. Vedremo poi come si evolverà con il tempo, ma io mi fido molto di loro da questo punto di vista, cioè lato modding. Molte persone magari sono diffidenti per tutto quanto ciò che concerne il gioco stesso, ma io, essendo nel giro, essendo anche studente di informatica, mi rendo conto delle cose che hanno realizzato e di cui parlano, perciò è veramente un sogno per i modder, mettiamola così. Allora, io poserei un po' tutte queste cose che abbiamo. Questi, no, questi adesso ci craftiamo. Posiamo tutte quante le cose da costruzione. Questo lo potremmo anche buttare, poi vediamo. Per ora tipo tutte queste cose qui un po' da costruzione. Blocchi teniamoceli però.
Beh, sì, vai, mettiamo un po' tutto così. Ecco, magari questo effettivamente lo spostiamo da questo lato insieme alla roba che non ci serve, o comunque che non vogliamo tenere per ora. Facciamo così. E... abbiamo un elmo. Non l'avevo visto. Sono bruttissimo così, però va bene. Per adesso teniamolo. E invece materiali un po' da crafting così le mettiamo qui su. Insieme a questo, la sap dall'altro lato. Questa è roba natura. Frammenti, non lo so. Cose un po' così. Questa statua di qua. Sì, forse non dovrei mettermi a fare questo adesso, però voglio dire, ormai siamo qui, balliamo. E mettiamo a smeltare anche questo copper. Abbiamo un sacco di legno, quindi ottimo. Allora, iniziamo a craftare un po' queste cose. Abbiamo quella dell'armorers, quindi armature. Armorers workbench, che mi chiedo effettivamente quanta roba ci sarà. Questa permetterà probabilmente di creare le armi del fabbro, vediamo. Poi abbiamo questa del farmer. Questa dello chef. E poi questa che però ci manca il light hide, che probabilmente non abbiamo, perché abbiamo la pelle, abbiamo quella e basta. Probabilmente i conigli potrebbero droppare sta roba, cioè... che sono piccolini, è l'unica cosa che mi viene in mente, però vabbè, per adesso lasciamolo perdere. Piazziamo il nostro lettino qui. Sì, facciamo passare un attimo la notte. Vabbè, togliamo l'altro. Non dobbiamo distruggerlo allora. Guardate che bella però. Oddio, sembra un buco nero la luna. Ma sto... Ah no, 1 ora e 33, ancora non possiamo dormire. Allora... come non detto. Allora, iniziamo a piazzare un po' tutto. Le altre non credo che possiamo craftarle per ora. Serve il tier 2, quindi un bel po' di materiali ci servirà andare in caverna. Però... dobbiamo già fare il giro? Potrebbe starci. Quello fa luce? No. Allora, iniziamo da... queste qui che non abbiamo visto. Ci permette di fare vari elmi, ok, in copper, ferro, thorium, cobalto, adamantite e mithril, ok. Vale per tutti quanti i pezzettini, ok. E poi scudi, molto fighi. Potremmo farlo di copper, per ora lasciamo stare che abbiamo l'altro. Però sicuramente serviranno poi più avanti. Guarda che belle le spade. Thorium, cobalto, adamantite è stupenda, veramente figa, e mithril. Non so se tutta questa roba che sta qui è già craftabile effettivamente, nel senso non so se troveremo questo storm leather o il void heart. Può darsi che questa roba non sia ancora ottenibile. Le daghe di vari materiali, bellissime. Quelle di adamantite sono le mie preferite per ora, fighissime. E possiamo fare anche gli archi diversi. Questo non lo sapevo. Che questi comunque le hanno fatte un po' vedere su Twitter e cose del genere. C'è anche una balestra, ok. Di ferro, di thorium, di cobalto, di mithril e adamantite. Vabbè, l'arco forse è quello che mi piace un po' meno. Però... cosa dice? E vedi, non ti dice precisamente che cosa cambia a livello di danni. Perché ti dà Signature Energy e Signature Charges +1 ad entrambi, ma non specifica. E questo anche, vedi, è sempre uguale. Quindi non so se la differenza è esplicitata in qualche modo. Ancora 25 minuti. Mamma mia. Ecco, una mod che ti indica il tempo attuale non sarebbe male. Magari un orologino. Potrei aggiungerla, cioè magari la faccio io, ci potrebbe stare. Devo capire un attimo però dove è salvata l'orario nel gioco. Ok, e a questo punto noi abbiamo bisogno, innanzitutto magari facciamo delle torce, banalmente,
e piazziamole. Che dite? Magari riusciamo a vedere qualcosa. Facciamo così. Oh, anche una qui mi sa che serve. Fanno veramente poca luce, vedete? Ok, per ora diciamo che va bene così. Qui avevamo gli strumenti, i craft. Ah, quella dello chef non l'abbiamo piazzata, nemmeno quella del... Non so se riusciamo a piazzarle qui. Forse dovrei fare ancora una in là. Probabilmente è meglio. Facciamo così. Chef. Farmer. Poi ci mettiamo Armorer e Blacksmith. Così poi l'altra che mettiamo... le altre non credo che le faremo subito, queste che stanno qui sotto. Però quest'altra magari sì. Quindi cioè, abbiamo lo spazio. Poi vediamo, probabilmente per le altre avremo già la casa. Guardate che bella la foresta lì incantata. Bellissima. Veramente figa. Vediamo un po' qui cos'altro ci offre. Allora, la Chef Stove ti permette di craftare roba da mangiare, ovviamente, e ti dà in realtà un bel po' di libertà, perché tu puoi utilizzare qualsiasi tipo di carne, qualsiasi tipo di fungo. Insalata di funghi. Questo non sappiamo ancora cosa sia. Il pane. Any fuel. Quindi addirittura se lo prende... Ok, perché effettivamente è come se avessimo la pentola stesso qui. Quindi lui si prende ciò che gli serve. La farina. La farina però non sappiamo come farla. O sì? Sì, sappiamo. Cioè la farina, l'impasto. Ovviamente. La farina sta qui. Che è questa. Ok. Non capisco. Ah, ok. Attualmente magari hanno implementato questi pesci qui. Quindi ti fanno che per ognuno puoi ottenere l'equivalente. Probabilmente dovrebbero... modificare il sistema, cioè non serve nemmeno... Oddio, però è come se lo stessi tagliando. Non lo so, vabbè, per ora penso sia temporaneo comunque, perché poi tu puoi utilizzare, penso, quel fish per o cuocerlo banalmente, perché non vedo altre ricette, oppure fare altro. Il sale, tra l'altro, non sappiamo ancora a cosa serve. Qui solo per il popcorn? Ok. Non serve per altro, credo. Per ora no. E si fa con un blocco di sale, che non sappiamo però dov'è. Dove si può trovare, veramente nelle caverne. Le caverne saline. Ok. Carino, carino. Vediamo qui invece. Il tavolo da farming ti permette di fare ovviamente diverse cose che riguardano il farming, come anche la zappa. Una trappola per la pesca. Credo che questa tipo ti faccia ottenere i pesci a questo punto, perché so che non c'è ancora la pesca. Ah, un'esca per la selvaggina. Carino. Fertilizzante con la cacca. Va bene. E possiamo ottenere vari tipi di semi. Anche la patata. Con l'essenza della vita. La cipolla. Eccoli. Apple sapling. Sapevo che ci fossero gli alberi da frutto. E allora cavolo, ci dobbiamo fare il nostro frutteto anche. Questo sistema è comodo perché è contestualizzato nel mondo, nel senso che l'essenza della vita e tutte queste cose qui saranno poi parte della modalità avventura, con la storia, suppongo, con Gaia e tutto quello che abbiamo visto finora con le memorie, queste cose qui. Però ti permette di avere una libertà, lato costruzione più che altro, di ottenere per adesso, poi magari nell'uscita del gioco sarà diverso, però puoi ottenere qualsiasi sapling che vuoi, quindi qualsiasi legno che vuoi, senza dover andartelo a cercare in giro per il mondo. Ma dici vabbè, però peccato perché non devi esplorare. Sì, ma tu esplori per altre cose. Cioè andare a cercare nel mondo la foresta di Dark Oak, per dire, perché ti serve quel legno lì, è brutto secondo me. Invece farlo solo quando vuoi effettivamente esplorare secondo me è più figo. Vediamo un po' come gestiranno poi la cosa in futuro. E anche la roba che pianti ti permette di trasmutarla in essenza della vita. Ecco qui, 100 di essenza ti dà la Greater Essence of Life.
e possiamo ottenere le ricette dal Quebec. Ci sono anche dei... Ok. Qui possiamo piantare le cose a quanto pare. E possiamo craftare un sacco di roba. Vedete, tipo questi qui sono quelli che si trovano a terra. Li possiamo ricraftare, figata. Lo spaventapasseri. Guardate quanti tipi di erba. E li puoi craftare. Non serve avere Silk Touch. Ah, eccolo qui il fango. Molto molto bello. Guarda quanta roba. Anche il muschio lo puoi ottenere tranquillamente. Basta avere il muschio effettivo che abbiamo nella chest in questo momento. Bellissimo. E cioè, veramente puoi fare qualsiasi cosa che vuoi a livello decorativo. Stupendo. Ok, possiamo dormire credo adesso. Che bello. Allora, il nostro obiettivo probabilmente adesso sarebbe andare in caverna, ottenere un po' di materiali e potenziarci. E poi fare una casa. Anche perché effettivamente non abbiamo ancora visto la caverna. Io penso che il resto di questo episodio potrebbe tranquillamente essere strutturato in questo modo. Perciò direi di prepararci un attimo un po' di cose che potrebbero servirci. E posare tutto quello che invece potrebbe non servirci. Ad esempio la sap ce la teniamo per le torce. Tutto ciò che è già cotto, copper, ferro, silver, tutte queste cose qui le droppiamo, non ci servono. Il legno lo poserei, non tutto ma lo poserei. Diciamo che ce ne teniamo una ventina. Questa roba qui va bene qui credo. Cotone lo mettiamo qui su. Ci servirebbe del cibo da portare. Possiamo fare del cibo decente? 10%. Qualsiasi tipo di vegetale. Io credo che questo ne valga la pena. Ok, ne abbiamo ben 3. Poi abbiamo il pesce grigliato. Mettiamo un po' tutto il cibo qui in colonna. Va bene così. Come faccio a splittare? Shift. Ok, 45 andranno bene. L'accetta in più non credo che ci serva per ora. Le frecce ne vorrei craftare delle altre. Ci teniamo anche la spada. Anzi, le potremmo anche mettere a fianco con l'arco poi di qui. L'accetta. Piccone di ferro non credo che mi serva altro oltre a quello. Penso proprio di no. Posiamo questo decorativo per ora. Qualche blocco me lo porto. Ecco, dobbiamo anche scavare il marmo possibilmente, quindi vediamo cosa riusciamo a trovare. E gli stecchini ce ne portiamo una cinquantina, penso che vadano bene. Ci teniamo delle torce per ora. Siamo qui. Ok, non so ancora come organizzare la hotbar sinceramente, perché qui c'è molta roba, però vedremo. E magari tipo le torce le possiamo mettere tutte quante qui. Già molto meglio. Non puoi mettere le armi da questo lato, chiaramente, nemmeno l'arco, no. Non ci puoi mettere il cibo, vabbè, ok. Abbiamo altro che potrebbe interessarci come cibo, magari? No. Chissà cosa servirà il cotone. Forse ci serve quella lì che non abbiamo. Ok, io direi che siamo anche pronti per andare sottoterra. Non so se c'è una caverna qui vicino però. Non l'ho vista, mi sembra. Questi materiali qui li prendiamo magari quando siamo da queste parti. Per ora vorrei trovare la caverna. La riusciremo a trovare. Magari si vede qualcosa sulla mappa. Cosa sta succedendo a questa icona? Qui c'è un buco. Un paio di buchi da questo lato. Qui dai Quebec pare di no. Facciamo così, andiamo qui. Sperando che non sia un falso allarme. Figata. Mamma mia.
Ovviamente con la lancia non possiamo avere lo scudo al lato. Questo è il blocco? Sì, però non appare il simbolo, stranamente. Anche qui c'è una caverna. Con un albero fluttuante. Dobbiamo scendere qui a questo punto, tanto che ci cambia. Ok. Vediamo un po' l'atmosfera delle caverne, ragazzi. Col piccone di ferro già cambia tutto. Ok. Comunque ogni cosa, vedete, vi droppa sia il cristallo sia la cobblestone. È gestita proprio diversamente rispetto a Minecraft. Mai quello è incastrato lì, non capisco. Ma forse non esiste. No, c'era, ok. Vabbè. Questa è tutta una caverna muschiosa. Bellissima. Questo è muschio rosso. Madonna! Non posso piazzare le torce. Non quando sono nella mano. Effettivamente avevo visto una mod che diceva tipo... Madonna che range. Bellissima la lancia, ok. Una mod che ti permette di piazzare le torce quando ce l'hai nell'altra mano. Che cavolo sei tu? Con il piccone. Ecco, questi sono mod magari che dovremmo... Ah, sono topi, madonna che paura. L'atmosfera è fighissima, eh. Ma sono cattivi? Sì. Voi non state vedendo nulla, ma neanche io, quindi non... Ah, ci servono delle torce da questo lato, però. Sto sbagliando tasto, ok. Ma qui magari ne teniamo solamente una a questo punto. Così. Qua mettiamo le altre. Cavolo, non mi sono portato la fibra. Non ricordavo servisse anche quella. Giustamente, è resina con la fibra e che brucia. Figata. Ah, per ora non c'è una caverna grande. Stiamo andando in cunicoli. Stiamo andando a fare caving super strettissimo come quei video che appaiono. L'incubo dei claustrofobici proprio. Che figata. Stiamo proseguendo un sacco e continua a scendere. Si è fermata. Ok, io vorrei trovare una caverna potenzialmente più... Ma questi mi stanno stalkerando da prima. Droppano la carne anche loro. Va bene. Siamo la solita spada per ora, solo per una questione di illuminazione. Oh! Light hide, perfetto. Quindi penso tutti gli animali più piccoli, penso anche tipo i conigli, ti droppano la pellaccella piccola. Ah, i materiali se ne trovano un sacco, per ora. Non so come sono organizzati a livello di bilanciamento dei crafting. Abbiamo visto un 20 per un tier in più della workbench, però non è tanto alla fine, se ci pensate. È super soddisfacente il piccone di ferro che rompe dopo 2 tick, cioè... Ok, capisco
Il bilanciamento era veramente che la roba base rispetto a Minecraft, per esempio, è molto più bassa a livello di livello, cioè proprio di capacità. Cos'è? È come quello di prima? No, è un altro. Ok. E questi goblin minatori che stanno a fare qui? C'è una mineshaft. A parte che la mineshaft l'avevamo vista, ora che ci penso, dovremmo andare lì. Dobbiamo andarci un attimo, mi sono dimenticato di questa cosa. Questi li prendiamo perché comunque possiamo craftarci roba da mangiare, quindi... È una zona un po' più grande ora, forse. No. Vabbè, se riusciamo a ritrovare l'uscita un attimo, non sarebbe male. Io una roba che vorrei aggiungere, lasciando stare che non sto piazzando le torce proprio per una questione di... Mi sono dimenticato le fibre, e va bene. Mi piacerebbe creare una mod che tipo Hansel e Gretel, diciamo, tipo tu c'hai queste pietruzze che quando cammini vengono droppate automaticamente e poi per il ritorno puoi semplicemente ritornare e le pietrine te le riprende automaticamente, hai sempre la strada che hai visitato, diciamo, ben esposta. Secondo me è una roba che potrebbe essere interessante. Quanti ce ne stanno qui? Sto per morire. Non è morto. Ora sì. Ottimo. Stiamo farmando carne con i topi. Cioè, palesemente verrà gestita questa cosa. Non so come uscire, ragazzi. È finita per noi. Mi sono avventurato in 16 cunicoli diversi, quindi è un po'... Veramente ci conviene semplicemente scavare sopra. Cioè, almeno a che altezza siamo, Vediamo di salire piano piano. Posso dire che... Cioè, comunque mancava un effetto così assurdo di scoperta, no? Perché comunque, voi non voi, non so chi di voi gioca Minecraft moddato, ma comunque il core è sempre quello, no? Invece qui, comunque, anche se è molto ispirato, chiaramente, ci sono delle differenze sostanziali su anche progressione di gioco, banalmente. Perciò rende il tutto più divertente in un certo senso, perché per ora è tutto nuovo. È normale alla fine. Vediamo di uscire da qui, perché abbiamo ritrovato la zona, ecco qui, verde, ma non so se è quella iniziale. Potrebbe tranquillamente esserne un'altra. Vedi, questa scende. Continuiamo a salire per ora. Vorrei andare alla mineshaft a questo punto. Non so quanto lontana fosse da casa, però. Veramente, veramente soddisfacente scavare, Poi una cosa molto bella, se giocherete con gli amici lo scoprirete molto molto utile. La distruzione dei blocchi, come vedete, rimane sui blocchi stessi, no? Ma non è singolare, cioè non è solo per me in questo momento, è per tutti. Quindi se per esempio c'è un blocco molto duro, facciamo tipo un'ossidiana, no? Potete distruggerlo più velocemente se vi ci mettete tutti insieme. È molto molto bello questo sistema, mi piace molto di più. La mineshaft credo fosse qui a questo punto. Oh no, qui. Me ne ero completamente dimenticato. Andiamo a vedere. No, comunque l'estetica del gioco a me piace un sacco, Non vedo l'ora che escano i primi pacchetti moddati, però overall già solamente il vanilla mi dà un'impressione molto migliore. Cioè, comunque già tutta questa fauna
e anche flora, cioè sarebbe un casino da ottenere su Minecraft. Dovresti installare un sacco di mod che spesso rompono anche altre mod, e quindi è fighissima questa arma. Non le sto più lanciando, sto sbagliando. Ok, molto molto figa quest'arma. Fa poco perché ovviamente è fatta di foglie, quindi voglio dire. Guarda che bello. C'era un kart, però non è sui binari. Che carino. Non so se questa roba scende effettivamente poi in una miniera. Del legno? Perché siamo in superficie, ha senso. Dovremmo provare a scendere. Vediamo un po' se da questo lato parte qualche materiale, che ovviamente non lasciamo qui. Figata. Non sapevi che io avessi questa abilità. Scudo di legno. Penso sia migliore del nostro. È arrugginito però, quindi forse no. E purtroppo non è chiara questa cosa. Non c'è nessun indicatore che ti dice wow, sei più shieldato. Utilizzano anche la stessa stamina quando lo utilizzi. La musica wow. La musica wow. Io tra l'altro queste ceste a sto punto le prenderei, no? Ci sta. Ci sta, ci sta. Allora, io come vi ho detto all'inizio dell'episodio, mi aspetto che questa serie possa durare all'incirca una decina di episodi. Cioè, una decina di ore di contenuti credo che sia indicativamente quanto offre il gioco. Poi io giocherò di più. Probabilmente con gli amici mi metterò comunque a costruire e fare roba molto tranquillamente, no? Però come serie non voglio farmi 100 episodi nell'early access, se tanto poi comunque quando poi usciranno versioni un po' più aggiornate, chiaramente ci giocherò di nuovo. Vado a monopolizzare completamente i contenuti del canale, che già di per sé ha tanto da portare. Cioè abbiamo tanti giochi. In questo momento ho un sacco di serie per registrate. Sto ancora finendo quella di Expedition, di Shadows, quindi non vorrei renderlo onnipresente. Sicuramente credo che Hytale di per sé sarà diciamo una roba che uscirà anche se tipo stanno uscendo delle serie, magari come secondo video giornaliero, perché è un tipo di gameplay completamente diverso rispetto a un gioco con la storia o comunque lineare, con delle robe così. Perché sì, ovviamente quando arriverà una eventuale modalità avventura lì sarà diverso, ma nella modalità esplorazione che stiamo facendo adesso è un sandbox, quindi voglio comunque dare un certo valore alla serie stessa. Cioè questa sarà la fola dell'ignoto dell'early access e poi vedremo cosa fare. Sono molto contento. Tra l'altro tra un po' ho già visto hanno aperto le traduzioni per alcune lingue, tra cui per esempio lo spagnolo,
Però l'italiano è nella seconda batch, quindi tra un po' di tempo, quando implementeranno queste nuove traduzioni che hanno fatto la community, poi sarà anche disponibile l'italiano. Io aiuterò con la traduzione potenzialmente. Per chi ha difficoltà con l'inglese avrete il gioco in italiano in men che non si dica, appena ci danno la possibilità. E poi ovviamente dovranno anche approvarlo, perché avranno un team di controllo qualità sulle traduzioni interno. Alla fine ci sta, dai. E comunque penso che è un progetto che rimarrà comunque aperto per sempre, nel senso che sì, tradurremo quello che c'è finora, però poi ogni aggiornamento aggiungerà roba nuova e quindi ci sarà altra roba da tradurre e via dicendo, no? Quindi molto figo. Allora, io sto continuando a raccogliere tutte queste cose perché comunque credo ne valga la pena. Andiamo a smeltare, a sto punto siamo praticamente tornati a casa. Ok. Ah, io comunque finora ho fatto praticamente le stesse cose sul mondo con i miei amici. Nel momento in cui, che sia adesso, che sia in futuro, quando magari ci sarà una seconda folla dell'ignoto su una versione di Early Access particolare o roba del genere, vi farò comunque sempre sapere quando sono cose che ho già visto. Cioè, tipo, anche solamente in questa folla dell'ignoto io ho seguito tutto quanto lo sviluppo su Twitter dal 2019, quindi gran parte delle cose che hanno mostrato ovviamente le conosco. Però diciamo che vederle così su Twitter in un giorno così a caso del novembre 2025 e giocarci è molto diverso. Però che non mi sono messo lì con i video proprio a spulciarli in una maniera assurda. Però in ogni caso comunque le ho viste determinate cose. Allora, siamo tornati a casa. Mettiamo a smeltare tutto, direi. 40 copper, 25 per quanto riguarda i minerali, questo lo sapevo. Però 100 per il resto, secondo me è tanta roba alla fine. Ma non è che mi vuoi smeltare prima il silver, possibilmente? Ma va totalmente a caso, forse va sempre sul copper. Prima il copper stava a destra ed è partito a destra, mo era a sinistra, non lo so, vabbè. C'è anche del ferro, facciamo prima il ferro e poi mettiamo tutto sto copper. Ok, possiamo mica già fare... Eccola qui. Vediamo un po'. Ah, ok. Quindi la fa diventare pelle, effettivamente. Sì, sì. Allora, mettiamo un attimo tutto quanto qui, quello che non ci serve. Tutti questi cosi che abbiamo trovato li posiamo. Funghi, la carne. Ecco, la carne ci servirebbe il campfire, che non credo che abbiamo più. Campfire potremmo metterlo anche qui, banalmente. Qui dentro ci mettiamo altri stecchini. Ci mettiamo tutta la carne. Tutta? Non è che alcune cose richiedono la carne? Sì. Questo tipo 4 di carne e ti dà 10%. Però penso sia meglio a questo punto. Oddio, sono tutti uguali questi, eh. Cioè, tanto vale farlo con 4 vegetali. Non ne vale la pena, mi sa, questo. A sto punto è meglio la carne cotta. Non so quanto dia, però. Non so se l'abbiamo già fatta. Non ha alcun senso. Si vede che il bilanciamento non c'è. Cioè, questa ti dà 10% di vita e ti dà Health Regen 2 e 2 per 2,30. Questo ti dà Health Regen 2 e 2. Ah, pensavo addirittura ti desse 3. No, ti dà sempre la stessa cosa praticamente della carne cotta. Però ne usi 4. No, direi proprio di no. Molto meglio così. Charcoal ancora non ho capito poi a cosa ci servirà. Se possiamo utilizzarlo come smeltaggio, penso di sì. Però uno stick vale 1, quindi... No, vale più di 1, quindi voglia che...
Allora, riprendiamo un attimo giusto i materiali perché vorrei a questo punto upgradare questa se riusciamo. Prima ancora di potenziarci, non lo so. Quanto serve di iron? 20, non ci arriviamo. Ho trovato solo copper. Vabbè, allora come l'ho detto. Abbiamo una mela, abbiamo un'altra spada rotta qui, cioè di scarti. Un'accetta. Abbiamo dei funghi. Del muschio. Frammenti d'ossa. Vabbè, niente di particolare in realtà, eh. Ho trovato anche la pietra basaltica. Fantastico. Questo lo mettiamo qui per adesso, non lo so. Ci servirà probabilmente un bel secchiello con l'acqua. Penso che tolga il danno da caduta, no? Quindi la caserebbe. Ok. E quindi siamo vicini all'inizio della costruzione della casa a questo punto. Allora, la mia idea sarebbe realizzare sostanzialmente una casa sospesa tra le montagne. Ecco, mi aspettavo che quello fosse più basso, vi dico la verità. Quindi potremmo anche eventualmente decidere di realizzarla da qui. Quindi sospesa su questo vuoto qui. Perché vi ricordate abbiamo le corde laterali per dire. Quindi potremmo tipo metterla lì fluttuante e legarla a questa parte della montagna con le corde per dire. E anche lì. Però effettivamente servirebbe un po' più scoscesa. È molto tranquilla come montagna, quindi c'è da capire. Se no qui in mezzo anche, solo che andrebbe costruita in diagonale, è l'unico problema. Però l'idea di farla in alto mi piacerebbe. È figo, perché puoi vedere anche tutto intorno. E poi tipo su queste parti qui della montagna potremmo realizzare delle torri. Molto tranquillamente. Le torri potrebbero anche ricollegarsi poi alla zona principale. Diciamo che farla qui forse è la cosa migliore. Poi fai una torre qui, la colleghi alla zona principale che sta lì sotto e tutta questa zona qui la puoi utilizzare per fare dell'altro. Però la casa principale sarebbe lì. Sarebbe carino. Non lo so, c'è un po' da approfondire ragazzi. Io intanto vi ringrazio per aver seguito il video. Come al solito vi invito a lasciare un like e ad iscrivervi al canale se l'avete ancora fatto. Trovate la playlist con tutti gli episodi qui sopra e un sacco di altre playlist sul canale, perciò dateci un'occhiata. Noi ci vediamo alla prossima e bella fandonia.